Ogni corso universitario ci pone davanti nuove sfide e difficoltà, ma avendo gli strumenti e le tecniche giuste, nessuna materia è impossibile da affrontare e da superare con un voto che ci soddisfi. Io sono Clelia e oggi vi racconto come ho studiato per la mia triennale in storia dell'arte e per le mie 2 magistrali in arte e in economia dei beni culturali, passo per passo. Se vuoi scoprire di più sul mio percorso universitario, ti consiglio di dare un'occhiata al video dedicato e se come me hai deciso di studiare queste stupende materie, nonostante tutti i pregiudizi, allora ti suggerisco di iscriverti al canale per non perdere i prossimi video. La premessa che voglio fare è che nel mio percorso universitario ho incontrato una grande varietà di materie che richiedono metodi diversi, da storia del cinema in triennale, per la quale ho passato ore davanti film di tutti i tipi, tra cui La corazzata Potionkin, a gestione finanziaria in magistrale, fatta di pochi concetti ma abbastanza complessi se non si è preparati in materie economiche. Nonostante questo ho comunque con il tempo leggermente modificato alcuni approcci e metodi in base alla materia, che fosse un progetto di gruppo o un esame individuale, ma ho mantenuto certe tecniche in maniera costante e ve le racconto oggi. Una tecnica che per me ha funzionato dal primo momento in università è stata quella di trovare il mio gruppo di studio. Pur essendo una persona abbastanza introversa, non è stato difficile individuare, dopo qualche giorno in classe, le colleghe con cui scambiarsi appunti, leggere libri e passare il mio tempo libero tra mostre e presentazioni di libri d'arte. E per me è stato fondamentale. Come ho raccontato in un altro video, infatti, ho sempre preferito prendere appunti a lezione in digitale. La carta e la penna mi piacciono moltissimo, ma mi rallentano troppo e non mi permettono di scambiare velocemente le informazioni. Una volta stabilito il programma di studio, con le 3 colleghe con cui andavo ovunque, il metodo è stato il seguente. Dopo la lezione ci riunivamo, nei momenti liberi, per leggere il libro insieme. A turno una leggeva, un'altra sottolineava e la terza creava delle finte domande da esame. So che può suonare assurdo, è all'apparenza una perdita di tempo, e se ci ripenso sembra anche a me una mezza follia, ma ha funzionato alla grande, soprattutto i primi 3 anni. Il concetto è semplice, è inutile prendersi in giro. Non tutte le materie o i libri ti entusiasmano allo stesso modo e perdere la concentrazione nella prima lettura del libro è uno standard in alcuni casi, quando si è ad esempio da soli in biblioteca. Invece il fatto di avere il compito di leggere un capitolo ad alta voce per qualcun altro non ti fa interrompere mai la lettura. E all'opposto, il compito di dover sottolineare o di dover prendere appunti chiari, sia per te che per altri, ti aiuta a mantenere la concentrazione e a darti un senso di responsabilità. Se dovessi cominciare oggi il mio gruppo di studio, probabilmente non userei più le semplici email per scambiarci gli appunti, ma proporrei alle mie colleghe di usare app come Asana. Si tratta di una piattaforma che permette di creare delle vere e proprie liste di attività, in inglese task, da poter dividere in progetti e assegnare ad ogni membro del gruppo. Si possono anche caricare contenuti e condividere file o segnare delle scadenze per essere certi di non dimenticarsi di concludere degli appunti utili magari anche ad altri colleghi. E sul tema prendere appunti penso potrei scrivere un romanzo perché era la mia parte preferita dello studio. Ci sono oggi varie tecniche e teorie sull'apprendimento, alcune delle quali davvero efficaci. Il trucco secondo me è quello di trovare la propria tecnica e non mollarla mai. Per uno studente di storia dell'arte gli appunti da dover prendere possono essere di 2 tipi, legati ad un saggio, quindi testuali, o legati specificatamente alle opere, quindi più visuali. Per i primi parliamo di materie come ad esempio museologia e il mio metodo è sempre stato quello di mettere insieme le parti principali dei libri di testo e le lezioni e creare una sorta di mini saggio digitale con tutte le informazioni sulla materia, comprese le finte domande da scambiare con le colleghe. In casi specifici come questo di museologia mi è tornato utile anche appuntarmi delle considerazioni, dopo aver fatto delle visite a mostre o musei, da poter discutere in classe con il professore e con i colleghi. Poi ci sono materie come storia dell'arte moderna, fatta di date ed eventi, sì, ma anche e soprattutto di immagini. In quel caso, per allenare il mio occhio critico, ho sempre e soltanto lavorato direttamente sull'immagine, che si tratti di scrivere e segnare con delle frecce sui laterali del libro, o di scaricare la foto di scrivere tramite l'app. Il mio consiglio è sempre quello di usare delle immagini in alta definizione per vedere bene i colori, i dettagli e le simbologie. Da un punto di vista app e programmi per gli appunti, ho sempre preferito Pages a Word, per via del fatto che si riescono a creare dei template molto più belli dal punto di vista visuale. Se si usa l'iPad come me, suggerisco di dare un'occhiata invece a OneNote, che permette gratuitamente di mescolare le parti di testo e gli appunti laterali, scritti ad esempio a mano. Per l'organizzazione degli appunti delle lezioni, se sono personali, se non si devono quindi condividere con altri, si può usare Notion sia da computer che da iPad o da cellulare.
L'iscrizione è gratuita ed è l'app che io stessa oggi uso per organizzare i contenuti di questo canale. Un altro consiglio che mi sento di darti, soprattutto se sei in triennale e stai iniziando adesso ad affrontare alcune materie del corso in storia dell'arte o beni culturali, è quello di seguire tutte le lezioni. Creare prima dell'inizio del semestre un calendario con tutte le lezioni delle materie, obbligatorie o a scelta, di sicuro ti aiuterà ad organizzarti al meglio e a rendere produttivo ogni momento libero. Ci sono due situazioni che possono essere considerate fastidiose nel seguire le lezioni. La prima è che alcune materie potrebbero avere degli orari che si sovrappongono. Il mio consiglio in questo caso è di riunirsi fin dall'inizio dell'anno con un gruppo di colleghi che ha lo stesso problema e farlo presente al professore. Molto dipenderà dalla sua disponibilità, ma a volte se si è fortunati e si incontrano insegnanti gentili e disponibili, si può anche avere successo e spostare le lezioni in maniera tale da non avere delle sovrapposizioni. La seconda situazione da affrontare è quella in cui le lezioni sono obbligatorie, ma poco interessanti. È inutile negarlo, non tutti i professori universitari ci faranno appassionare alle loro materie. A volte il loro modo di fare un po' noioso potrebbe farci perdere l'interesse per le lezioni e addirittura purtroppo per la stessa materia, ma mai arrendersi. In questi casi la tecnica migliore è quella di presentarsi a lezione e cercare di capire cosa davvero si può salvare di quel tempo. Vi suggerisco quindi di fare delle domande o chiedere approfondimenti sugli argomenti che vi interessano di più o che potrebbero aiutarvi in sede d'esame. Capisco poi che ci sono dei casi in cui non è possibile frequentare le lezioni perché si lavora contemporaneamente o si hanno impegni personali. Anche a me è capitato con la mia seconda laurea e il consiglio che mi sento di darvi è quello di cercare colleghi disposti a condividere con voi gli appunti. Per poter ricambiare il favore e non approfittare soltanto, si potrebbe ad esempio fare loro la cortesia di passare i riassunti di uno dei libri. Tornando invece a suggerimenti più di organizzazione, meno tecnici, un'idea che mi sento di darvi è di sfruttare fin da subito i tempi fra le lezioni per studiare. Non ha senso frequentare lezioni e rimandare la lettura dei libri alle ultime settimane pre-esame, si rischia soltanto di far crescere l'ansia e complicare lo studio. Non bisogna per forza usare ogni minuto fra una lezione e l'altra, ma per i blocchi di 2-3 ore conviene di sicuro. Se invece avete soltanto 30 minuti, ci sta di considerare i tempi di spostamento tra un'aula e l'altra, prendere un caffè con un collega e chiacchierare. Del resto per me l'università, ad essere sincera, è sempre stata anche e soprattutto questo. Però nel caso di un paio di ore di buco ci sono due scelte da fare, studiare da soli o in compagnia. Se si è da soli conviene andare direttamente in biblioteca, dove con la musica e i propri appunti ci si concentra. Se si è in gruppo invece al contrario conviene cercare un'aula vuota e piazzarsi prima che te la freghino altri. No scherzo, ma di sicuro avere dei posti fissi in cui riunirsi aiuta tantissimo. Un errore di metodo che ho fatto all'inizio della mia triennale è stato quello di dividere la lettura e lo studio delle materie per numero di pagine. Mi ricordo perfettamente di aver preso il libro di arte medievale, aver fatto la somma delle pagine dell'indice e aver piazzato una data ogni 20-30 pagine per dividerle in un X di giorni. Mai errore più grande per me. Parliamoci chiaramente, ha funzionato e ho letto tutto il libro, ma lo stesso lavoro poi negli anni successivi l'ho fatto in maniera differente, per argomento. Mi sono accorta infatti che non aveva senso interrompere un discorso a metà solo perché avevo raggiunto il numero di pagine del giorno, o al contrario studiare 3 argomenti non correlati tra di loro solo perché i capitoli erano più brevi e rientravano tutti nella stessa giornata. Il mio consiglio quindi è quello di organizzare lo studio sulla base non solo del numero di pagine di un libro, ma anche dei sottoargomenti di una materia o addirittura di studiare contemporaneamente 2 materie con argomenti correlati, così quando si studia una si rafforzano i concetti dell'altra. Facendo un passo indietro su un'altra tecnica che ho citato prima fra quelle che utilizzavo con le colleghe, c'è la creazione di domande random nate dagli appunti in classe o dalla lettura. Molte teorie sull'apprendimento citano il sottolineare o il prendere appunti troppo lunghi come una cattiva abitudine a causa della perdita di tempo o del tipo di memorizzazione che si utilizza. Io sinceramente l'ho sempre fatto, ma non ho fatto solo questo. Queste stesse tecniche infatti indicano come tempo speso in maniera più efficace quello usato per creare delle flashcard o domande basate su argomenti. Il problema potrebbe essere in questo caso, come è capitato a me ad esempio con estetica, quello di creare troppe domande o di memorizzare le risposte in maniera meccanica senza analizzare il contenuto. L'importante secondo me è ricordarsi che sia nel caso di eventi che nel caso di teorie o di opere bisogna capire il perché di certi meccanismi e riflettere più sulle cause e le conseguenze delle scelte filosofiche, artistiche o storiche che sulla memorizzazione delle date.
Quindi le flashcard funzionano se sono tra loro connesse e se sono create e utilizzate come forma di ripasso, non per dare una risposta secca, ma per argomentare i fatti, le analisi delle opere o i concetti. Si parte dalla risposta e si fanno collegamenti con argomenti correlati. Questo vi permetterà in sede di esame di elaborare delle risposte complete perché avrete ragionato sui collegamenti tra gli eventi e non solo ripetuto a pappagallo date e nomi. Infine, l'ultimo consiglio che mi sento di darvi sulla base di come io ho preparato le mie materie in università è quello di creare a fine giornata una sorta di lista delle cose da fare l'indomani, considerare le lezioni che si devono frequentare e, perché no, programmare anche leggermente lo studio se si vuole ripassare meglio un argomento che non si è affrontato e non si è capito al volo, o se si vuole chiedere ad un collega di rivedere insieme alcune parti di un saggio un po' più complesso. Questo aiuterà a staccare un po' di più sereni la giornata di studio e ad essere tranquilli che si hanno già le idee chiare su come si visualizza il giorno dopo. E a proposito di questo aiuta tantissimo a preparare le materie per noi studenti di storia dell'arte, dare un'occhiata alle date di inaugurazione di mostre ed eventi dei musei e delle gallerie della città, aggiungere in agenda e quindi anche alla to-do list tutti gli eventi relativi a quello che stiamo studiando, aiuta a vedere le cose da un altro punto di vista e a staccare un po' dai libri e gli appunti in maniera anche divertente. Se questo mio video sui miei trucchetti su come preparare le materie di storia dell'arte e beni culturali ti è stato utile, lascia un like e fammi sapere nei commenti cosa vorresti scoprire insieme legato al mondo universitario. Nel frattempo ti suggerisco di dare un'occhiata al mio video sul percorso di studi o a quello sulle 20 professioni nel mondo dell'arte. Grazie e alla prossima!